Anch'io Eh, ce ne sono due Aspettate, aspettate me, aspettate me Fatemi mangiare, aspettate Aspettate me Aspetta eh Aspetta che mangio Anch'io che non so quanti siano, abbiamo lo spawner dietro Occhio Ok dai, mi sto traendo Vai, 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 non può seguire, non può seguire, l'ho bloccato Vai, burro lì, ferma, prova Vai, quello, quello, quello Gli purgio l'Eleon No, l'ho missata, l'ho missata, merda Difendiamo pure l'Eleon Io l'hai di nuovo Io ce l'hai, 30 secondi Ma Liller in fronte, raga? Due secondi, Simu, due secondi Vado, vado su Liller, vado su Liller Dai, ho usato pure l'Eleon, ho usato pure l'Eleon Valsate l'ora, valsate l'ora Valsate l'ora Lotto attacco pure io, guarda Occhio, occhio Aspettiamo il prossimo giro 13 secondi, eh? Occhio, Luca 3 secondi ce l'ho di nuovo Anclampati, come dei coglioni Aspetta, burro, ci sei? Sì, ci sono Aspetta, aspetta, no, c'è la scolar, c'è la scolar Aspettiamo la scolar Io posso andare Aspetta No, aspetta, aspetta, attenti dietro Grazie, Simu, Simu Sono a posto, sono a posto Burro, burro, burro Vai Sei morto La resi? Ok Purgiato, purgiato l'Eleon Vai, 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 seguite l'altro Morto, morto, morto Io lutto Io lutto, no, lutto, io lutto Io andate Eh, la me si salva È probabilmente Vabbè, quasi salvato tutto di questo Grazie a tutti Grazie a tutti